Il palcoscenico Con ghirlande di braccia Queste ragazze, ma più ancora coi piedi Festeggiano le nozze d'argento di Macario Con le scene Ma la Popescu gli prepara l'improvvisata Stuzzicando il malizioso stupore Della sua maschera Gira la palina Gira, dove? Si ferma, ha vinto Ho vinto Questa non c'entra con la prova E' un omaggio che le ragazze hanno voluto farle Per il suo venticinquesimo anniversario Di palcoscenico, vero? Ma mi assomiglia? Si Ma davvero? Si Subì, or no subì Oh signor Madola Ce le brucche